Eder, Mac, Pallister. E tutti dicono è lui, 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 è lui. Capisci? La persona si sarebbe suicidato subito, immediatamente. No, io voglio continuare a vivere, a lottare, a togliere tutto quel fango che è stato gettato su di noi, su Lilli. Tutto questo fango deve sparire. E quelli che contano mi sono sempre stati vicino, quelli che contano, quelli che mi conoscono bene, che sono così, quella. E poi, sai, e qualcuno, no? Anche prima ero giù, faccio così, non ti danno neanche la mano, hai capito? Non ti danno neanche la mano, ti si girano dall'altra parte. Come fu fare il funerale da primo sospettato? Guarda, fare il funerale della donna della tua vita, di tutta la tua vita, ed essere ancora, diciamo, il primo sospettato, io auguro a qualcuno, a qualsiasi persona di non provare questa sensazione. Io so dentro di me di essere sereno. Però non era un bel momento. Momento di grande difficoltà mio, di avere la mente impazzita completamente, non ricordo. Io dopo 15 giorni ho cominciato a ricordarmi qualcosa. Adesso appena ogni tanto mi viene fuori qualcosa. Sei andato a trovare Lilli al cimitero? Sono andato in cimitero dove è sepolta Lilli. Niente, l'ho accarezzata un pochino e poi ho lasciato i fiori. Vittima di soffocamento da oppressione coniugale, questo dichiarò una consulente. Si dovrebbe guardare da un'altra parte. Io metterei non me, ma qualcun altro, questo soffocamento, questo presunto amante. E lui sta costruendo tutto questo come se fosse lui il marito. Claudio è andato un po' forse oltre a queste che sono le aspettative di Liliana. Liliana forse si è reso conto che Claudio voleva qualcosa di più. Cosa voleva di più? Lasciarmi? Lascia Sebastiano, vieni a vivere con me. Guarda, Liliana non sarebbe mai stata capace di questo. Claudio, devi rientrare nella realtà. Questo non era quello che Liliana voleva. Io mi sveglio la notte e col piede cerco ancora Lili col piede, guarda. Poi mi sveglio un attimino, mi rendo conto che non c'è più. Grazie Lili, grazie. Grazie Lili che sei lassù. Grazie Lili che sei lassù. Grazie Lili che sei lassù. Grazie. Avevamo una bella vita, felice, tranquilla, senza problemi. E adesso Lili vola. Lili vola nel cielo, sorridente, felice. Ha trovato la sua serenità, e mi proteggerà. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.